Eser, tu non credi a quelle cose di stregoneria, vero? Tutta quella vecchia robaccia, no. È per gente che vive nella boscaglia. Io sono una moderna. Trovi anche tu che questo Shango sia un'idiozia? Shango! Lui è un potentissimo dio. Non devi farlo arrabbiare. Ti mette in un mare di wahalla, capito? L'ha già fatto.